Salve a tutti, bentornati con un nuovo tutorial, sono MicWeb. Oggi vi mostrerò come, con l'aiuto di AppScript, fare un piccolo virus, se così si può dire. Ve lo faccio vedere un attimo solo, che me lo cerco, virus. Come vedete non lo faccio perché non ha senso. Qui ho fatto parte dell'applicazione, mi dice: ehi, attento, c'è un virus. Non importa cosa schiaccerò, appena schiaccerò un bottone il sistema si bloccherà, si ripartirà. Una piccola una cosa, diciamo, carina, insomma, per fare prendere paura a qualcuno che noi non conosciamo, appunto. Evito di schiacciare ogni bottone perché altrimenti la registrazione viene terminata. Cerco di chiuderlo, lo metto adesso da parte e incominciamo un nuovo, appunto, semplice. Dovete fidarmi, se appena schiaccio uno di questi bottoni il computer riparte di nuovo, quindi non lo faccio. Un attimo che attività, eccolo qui, termino, così altrimenti non si riesce a spegnere, nel senso del nostro virus. bene, cominciamo subito. Facciamo un display dialog. Ci scriviamo a caso quello che volete. Hai un virus, hai un virus sul tuo Mac, questo è il testo, tanto per intenderci. Chiusa parentesi, ci metto anche un titolo, with title. Virus. Adesso ci scusate, ci metto anche dei bottoni. Buttons, aperta parentesi grafa, per chi non lo sa, nel Mac la parentesi grafa si apre con tasto Alt e 8. Cancella virgola, non mi interessa. Metto nomi a caso dei bottoni, giusto per intenderci. No, a questo punto chiudo la parentesi grafa. Per chi non lo sapesse, nel Mac Alt e 9. Poi definisco quale sarà il bottone standard, default button, metto il 2, o metto il 2, default button 2. Poi faccio
Anetel application, application Finda, Finda tu, cosa facciamo? Il comando shoot down, lo compilo, vediamo se ho scritto giusto, lo faccio vedere. Virus, hai un virus sul tuo Mac. E adesso, se noi schiacciamo un bottone, non importa quale, il nostro Mac si spegnerà. Tutto qui è una cosa molto divertente per mostrarvi cosa si può fare con Apple Script. Ci vediamo al prossimo tutorial. Vi ringrazio, ciao, alla prossima.